La seduta è aperta. Do lettura del decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri del 27 marzo 2026 relativo alla sospensione di diritto dalla carica di deputato regionale dell'onorevole Michele Mancuso. Decreto notificato a questa Assemblea regionale con nota PEC del Commissario dello Stato per la Regione Siciliana del 2 aprile 2026, protocollata in pari data al numero 11.813. L'Assemblea ne prende atto con effetto a decorrere dal 14 febbraio 2026, accertata la sospensione del signor Michele Mancuso dalla carica di deputato dell'Assemblea regionale siciliana, ai sensi dell'articolo 7 e 8 del decreto legislativo 31 dicembre 2012 numero 235. La sospensione cessa nel caso in cui nei confronti dell'interessato venga meno l'efficacia della misura cautelare, di cui all'articolo 8,2 del decreto legislativo numero 235 del 2012. L'Assemblea ne prende atto. Avverto che successivamente si procederà all'affidamento temporaneo delle funzioni di deputato regionale supplente. Avverto che il processo verbale della seduta precedente è posto a disposizione degli onorevoli deputati che intendano prenderne visione ed è considerato approvato in assenza di osservazioni in contrario nella presente seduta. Comunico il congedo dell'onorevole Primavera nella seduta odierna e comunico che l'onorevole Caronia sarà in missione il 16 aprile 2026. Avverto che le comunicazioni di rito di cui all'articolo 83 del regolamento interno dell'Assemblea saranno riportate nell'allegato A al resoconto dell'odierna seduta. Bene colleghi, il Governo è in aula, c'è l'assessore Aricò, andiamo subito allo svolgimento di interrogazioni e interpellanze della rubrica Infrastrutture e Mobilità. Andiamo all'interrogazione numero 1074, iniziative urgenti per risolvere le problematiche degli allagamenti che flagellano le aree di Partanna e Mondello a causa delle piogge abbondanti, a firma Lavardera ed altri. Prego, Assessore. Sì, Presidente, buon pomeriggio colleghi. Iniziative urgenti per risolvere la problematica, interrogazione da parte dell'onorevole Lavardera, degli allagamenti che flagellano le aree interne di Partanna e Mondello a causa delle piogge abbondanti. Un'interrogazione rivolta al Presidente della Regione ed anche, naturalmente, se non di competenza stretta dell'assessorato regionale alle infrastrutture e mobilità, ci siamo premurati di chiedere l'informazione all'ufficio del commissario del dissesto idrogeologico. Quindi, in via preliminare, risottolineo che la materia non è dell'oggetto dell'interrogazione, non rientra direttamente alla competenza dell'assessorato regionale infrastruttura. Tuttavia, considerata la rilevanza della problematica segnalata, si ritiene opportuno fornire un quadro aggiornato delle iniziative già intraprese e quelle in corso di attuazione. In particolare si evidenzia che, come il commissario per il dissesto idrogeologico abbia previsto nell'ambito dell'accordo per il Fondo Sviluppo e Coesione, delibera naturalmente firmata da parte del Presidente della Regione con il Presidente del Consiglio dei Ministri, uno stanziamento pari a 15 milioni di euro destinato al Comune di Palermo. Tali risorse sono finalizzate alla realizzazione di un sistema organico di raccolta e reggimentazione delle acque sia reflue che meteoriche, con l'obiettivo di ridurre in maniera significativa il rischio di allagamenti nelle aree di Partanna e di Mondello. Le criticità segnalate, infatti, sono connesse in larga parte al deflusso delle acque provenienti dalla zona di Capogallo che, in assenza di adeguata infrastruttura di raccolta e convogliamento, determinano feroci di accumulo e conseguenti allagamenti delle aree urbane sottostanti. Dalle informazioni che abbiamo acquisite dall'ufficio del commissario per il dissesto idrogeologico ci ha voluto rappresentare che l'iter procedurale per la realizzazione di interventi è già stato avviato e in particolare il mese scorso è stata pubblicata la gara per l'affidamento dei servizi di progettazione per un importo complessivo pari a 1,5 milioni di euro. La scadenza della presentazione delle offerte è prevista entro la fine di questo mese e successivamente, dopo l'aggiudicazione
del servizio di progettazione, ci sarà la redazione del progetto esecutivo e si procederà con le fasi operative, con la gara per l'affidamento delle opere, con l'obiettivo di garantire un intervento strutturale e finalmente definitivo volto alla mitigazione del rischio idraulico delle aree interessate. Grazie Assessore. Prego onorevole Lavardera. Grazie Presidente, onorevoli colleghi dell'opposizione, caro Presidente, mi permetta di esprimere un disappunto totale rispetto alla deputazione della maggioranza, che probabilmente ancora ha l'agnello pasquale che gli è andato male e che effettivamente è in ferie perenne. In ferie perenne nella misura in cui è veramente debilitante, incredibile vedere che quest'Aula viene puntualmente non rispettata dai deputati della maggioranza, che si limitano soltanto a leggere, perché quello che lei ha letto all'inizio di questa seduta d'Aula non è un qualcosa da poco. Noi abbiamo avuto l'ennesimo deputato della maggioranza arrestato, che ovviamente non può più essere, come è giusto che sia, esercitare il suo ruolo di deputato, e quindi continuiamo con questa pantomima di interrogazioni che vanno avanti. Questa è un'interrogazione fatta nel 2024. Oggi l'assessore Aricò, che come sempre più volte ha ribadito la sua presenza, a differenza dei colleghi latitanti, e effettivamente oggi sta sempre qui a rispondere alle interrogazioni. Mi permetto di, ovviamente, rispetto alla sua risposta, di attendere fiducioso rispetto a quello che accadrà entro fine mese. Siamo fortunati perché entro fine mese sapremo finalmente se le sorti di Partanna Mondello. È singolare che proprio in quella realtà feudo storico di un deputato noto a quest'Aula non si sia posto il problema di interrogare. Forse dovevamo interrogare se stesso, perché fa il deputato da ormai 10 anni, Partanna Mondello si allaga costantemente, non si capisce come mai Edmondo Tamaio, detto Di Maio, detto Robinson Crusoe, che non si sia mai in qualche modo occupato della materia specifica. Ma ormai non ci stupiamo di nulla, non ci stupiamo più di nulla. Siamo fiduciosi in questa gara che è stata stanziata, e siamo fiduciosi finalmente di poter dare una risposta agli abitanti di Partanna Mondello, che si aspettano di avere delle vie normali, delle strade normali, che quando si allaghi il quartiere ovviamente non debbano in qualche maniera rischiare la vita, perché di questo si tratta. Si rischia la vita. Ci sono degli allegamenti che addirittura ci sono delle immagini incredibili di quella borgata che viene sommersa letteralmente dall'acqua mista a dei liquami, e incredibilmente non ci spieghiamo come mai questa amministrazione, sia comunale che regionale, che ha un momento storico incredibile, il sindaco di centrodestra, il presidente della regione di centrodestra, il presidente della Meloni di centrodestra, tutti di centrodestra, e poi quando c'è da risolvere i problemi di questa regione c'è lo scappa a chi li deve risolvere. C'è rimasto l'ultimo soldato Ryan, che è l'onorevole Aricò, che quantomeno è sempre qua, risponde alle interrogazioni, e quindi gli diamo atto quantomeno di essere parzialmente soddisfatti, perché quantomeno rotto e malconcio per com'è, che viene anche fuori da una vicenda personale che lo ha visto anche, quindi auguri anche di buona guarigione, quantomeno è sempre puntuale, e le porto i saluti dell'onorevole Faraone, che so che vi siete visti poco fa, quindi parzialmente soddisfatto. Grazie. Grazie onorevole Lavardera, grazie anche per i saluti. Andiamo all'interrogazione numero 1085, chiarimenti sulle criticità e i disservizi dell'AST e proposta di convenzione con Ferrovie dello Stato Italiane, a prima firma dell'onorevole Giambona ed altri. Prego, Assessore. Sì, Presidente, l'interrogazione è molto corposa, quindi mi dica lei se leggere prima l'interrogazione e poi la risposta o andare direttamente alla risposta. Andiamo direttamente alla risposta, tanto comunque il documento cartaceo poi sarà consegnato all'onorevole Giambona. Prego Assessore, grazie. Grazie Presidente. Le criticità segnalate in merito ai disservizi del servizio dell'azienda siciliana dei trasporti risultano riconducibili principalmente alla vetustà del parco mezzi, che ha determinato un numero significativo di fermi tecnici, incidendo sulla regolarità delle corse.
Alla fine di fronteggiare tali problematiche e garantire la continuità del servizio, in particolare durante il periodo scolastico, il Dipartimento regionale alle infrastrutture ha parzialmente autorizzato il ricorso a servizi integrativi affidati ad operatori privati, nelle more del progressivo rinnovo del parco mezzi aziendale, anche attraverso formule di noleggio. Io voglio ricordare che per salvaguardare l'AST e soprattutto i circa 12 milioni di chilometri che oggi AST svolge in Sicilia, il Governo si è prontamente impegnato, è stato redatto un piano industriale che ad oggi si sta seguendo. Il tutto per evitare alcune tratte dell'interruzione del servizio, soprattutto dei servizi scolastici. Alla data del 2 aprile 2026 la situazione risulta così articolata: 229 mezzi che circolano sono di proprietà, 61 mezzi sono a noleggio e numero 49 procedure di acquisto avviate per mezzi usati, con sopralluogo previsto in data 15 aprile presso i depositi dei mezzi individuati. Già ulteriori 4 mezzi sono stati già acquistati con fondi dell'assessorato regionale alle infrastrutture, la cui consegna è prevista entro il mese di settembre. Si evidenzia che è attivo il nuovo contratto di servizio del Dipartimento delle Infrastrutture, della Mobilità e dei Trasporti, che è operativo dal 1 luglio del 2025, che prevede esattamente 12.345.706 chilometri all'anno, finalizzato al miglioramento dell'efficienza, della qualità e della sostenibilità del servizio di trasporto pubblico locale. Per quanto concerne la proposta di convenzione con Trenitalia, si rappresenta che la stessa è già operativa e prevede la possibilità di vendita di titoli di viaggio per il trasporto combinato gomma-ferro, al fine di favorire l'intermodalità e migliorare l'offerta complessiva di mobilità per l'utenza. L'amministrazione continuerà comunque a monitorare l'evoluzione della situazione, adottando ogni misura utile a garantire gli standard adeguati al servizio. Grazie Assessore. Onorevole Giambona, prego. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Assessore. Ella conosce bene qual è l'importanza del ruolo della mobilità, sia dal punto di vista dello sviluppo sociale, economico, territoriale, della sostenibilità stessa di una regione. E purtroppo oggi la nostra terra, lungi da me volere dare delle responsabilità esclusivamente a lei, Assessore, purtroppo non sta vivendo un periodo roseo da questo punto di vista sul tema della mobilità. Usciamo proprio da una festività pasquale nella quale tanti purtroppo siciliani non sono potuti ritornare nella nostra terra a passare le festività con i propri cari ed amici per la esosità del costo dei biglietti aerei, e sui quali la soluzione messa in campo, devo dire, probabilmente è una misura tampone, sicuramente non è una misura strutturale, per come noi come Partito Democratico chiediamo che si porti avanti sull'investimento infrastrutturale nei nostri aeroporti e non solo. C'è il tema dello sviluppo della nostra rete ferroviaria che ancora oggi, ahimè, dopo tanti interventi da parte dei soggetti attuatori, beneficiari di risorse del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, benché si vada avanti, purtroppo ancora non vediamo la luce, specialmente nei collegamenti che riguardano i due lembi della nostra regione, dove ci mettiamo ancora ad oggi all'incirca 12 ore. C'è il tema del trasporto delle nostre autostrade con le tantissime interruzioni. A questo si aggiunge purtroppo una difficoltà nella regione siciliana per quella che è la necessità di garantire le cosiddette tratte sociali, oggi permesse esclusivamente dall'azienda siciliana Trasporti. Ricordiamo che in tal senso il ruolo che è fondamentale, specialmente per le aree interne, per le aree montane, dove solamente un'azienda come l'AST potrebbe svolgere questo tipo di servizio. Ebbene, Assessore, le segnalazioni che sono arrivate oramai da
dall'inizio della legislatura. Sono notevoli circa quelli che sono i disservizi resi specialmente nei confronti degli studenti, che il più delle volte devono saltare la prima ora di lezione, in alcuni casi l'intera giornata di scuola. Ed è un problema che oramai si protrae da troppo tempo e questa situazione oramai sembra far propendere verso una sorta di disinteresse nei confronti di quella che è la condizione dell'azienda siciliana trasporti. E dico questo perché la risposta che lei mi fornisce è una risposta veramente molto stringata, Assessore, me lo permetta, rispetto a quello che è un problema enorme dell'azienda siciliana trasporti. Io nella mia interrogazione chiedo se questo Governo sia nell'intenzione di impegnarsi nel garantire un servizio di trasporto efficiente e una mobilità sostenibile. E ritengo che le risposte messe in atto dal Governo di centrodestra degli ultimi 8 anni sicuramente non vanno in questa direzione, mi permetta di fare questa considerazione. Nello specifico l'azienda siciliana trasporti sta vivendo un periodo assolutamente drammatico e sul quale mancano obiettivamente degli atti di indirizzo serio. Io mi sarei aspettato da lei, ma anche dal Presidente della Regione, una indicazione chiara e univoca rispetto a quello che deve essere il ruolo dell'azienda siciliana trasporti. È una risposta, per così dire, non positiva, l'abbiamo registrata recentemente, quando le organizzazioni sindacali, a seguito di quello che è avvenuto nelle ultime settimane, ovvero con il rischio del non rinnovo di 35 contratti di lavoro, è stato chiesto un'audizione in quarta commissione. Ebbene, questa audizione è stata rinviata e ancora ad oggi non abbiamo notizia di quando eventualmente questa dovrà essere, perché si dovrà discutere questo tema così importante, così da dare prospettive ai lavoratori, e dando prospettive ai lavoratori evidentemente lo diamo anche al servizio. Come del resto non abbiamo notizie dei concorsi, di quei 73 posti che erano stati messi a concorso e per i quali si è deciso di ritirare il bando stesso. Di queste tematiche noi avremmo bisogno di avere un riscontro dal punto di vista politico della Presidenza della Regione, l'assessorato competente, perché mi arrivano comunicazioni, mi arrivano informazioni secondo cui questo atto di indirizzo politico rispetto a quello che deve essere il ruolo così centrale e fondamentale dell'azienda siciliana trasporti a tutt'oggi non c'è. È necessario prendersi una responsabilità da questo punto di vista. Non possiamo trattare il tema azienda siciliana trasporti come residuale, del resto lo abbiamo discusso fino a qualche giorno fa sul bilancio consolidato. L'AST è una di quelle aziende che deve fornire una serie di dati circa la propria sostenibilità economico-finanziaria. Ancora oggi nel sito dell'azienda siciliana trasporti gli ultimi bilanci che sono lì pubblicati risalgono al 2019. Ora mi chiedo, qui siamo in un'aula di Parlamento e noi siamo tenuti a rilevare anche questi aspetti relativi alla pubblicità. Invito l'assessore, sul quale ribadisco non voglio scaricare la responsabilità di anni e anni di incuria e di mala gestio, ma è necessario intervenire anche perché non è ammissibile che un'azienda siciliana trasporti così importante oggi non abbia per esempio un direttore generale. Quindi è necessario partire dalla base, determinare anche quelli che sono i giusti organici per permettere che ci possa essere un cambio di passo e sull'acquisto dei mezzi che possono garantire il trasporto nei nostri territori, ma anche una gestione che sia oculata e che sia sostenibile. Grazie. Nel merito dell'interrogazione mi ritengo parzialmente soddisfatto. Grazie onorevole Giambona. Andiamo all'interrogazione numero 1087. Iniziative urgenti per garantire la ristrutturazione della strada che conduce al cimitero di Piano Gatta nella città di Agrigento, a firma dell'onorevole Lavardera ed altri. Onorevole, la trasformiamo in scritta? Allora no. Assolutamente. Prego, Presidente, Assessore. Solo la risposta, ovviamente. Sì, grazie Presidente. Mi lasci soltanto 5 secondi di risposta per l'onorevole Giambona e sarà mia cura poter implementare con una relazione che farò avere nei prossimi giorni alla Presidenza dell'Assemblea, perché ritengo che gli argomenti trattati sull'AS siano argomenti assolutamente seri
che l'Assemblea deve conoscere, quindi facciamo che è implementato l'oggetto dell'interrogazione e darò risposta scritta già la prossima settimana sui punti che l'onorevole ha voluto illustrare all'Aula. Per quanto riguarda invece l'interrogazione 1087, quindi iniziative urgenti per garantire la ristrutturazione della strada che conduce al cimitero di Piano Gatta nella città di Agrigento, da parte dell'onorevole Lavardera ed altri colleghi, con riferimento all'interrogazione in oggetto si rappresenta preliminarmente che la strada in questione è classificata come viabilità comunale e pertanto non rientra tra le competenze dirette della Regione siciliana. Inoltre, dagli atti in possesso del Dipartimento regionale competente non risulta pervenuta alcuna formale richiesta di finanziamento relativa ad interventi sulla suddetta infrastruttura da parte dell'amministrazione comunale. Sulla base delle informazioni trasmesse dal Comune di Agrigento si evidenzia tuttavia che sono già stati realizzati importanti interventi di miglioramento della viabilità principale che collega il centro urbano con il cimitero di Piano Gatta. In particolare, la strada principale di accesso risulta essere stata completata e oggetto di lavori di rifacimenti del manto stradale, comprensivi della realizzazione dell'adeguamento della segnaletica orizzontale, sia orizzontale che verticale, garantendo così condizioni di maggiore sicurezza e fruibilità per i cittadini. Si precisa che nelle aree laterali del cimitero, sempre da quanto ci perviene dal Comune di Agrigento, delle aree laterali del cimitero sono presenti 2 strade sterrate attualmente interdette al traffico veicolare. Tali strade, pur non essendo al momento utilizzabili, rientrano in una più ampia pianificazione comunale finalizzata alla riqualificazione e al potenziamento dell'area cimiteriale. Pur nel rispetto delle competenze istituzionali, la Regione manifesta la propria disponibilità a valutare eventuali future richieste che dovessero pervenire formalmente dal Comune di Agrigento, nell'ambito degli strumenti di programmazione disponibili, al fine di poter contribuire, laddove possibile, al miglioramento delle infrastrutture viarie di interesse per la collettività agrigentina. Prego, onorevole Lavardera. Grazie Presidente, grazie Assessore. Interrogazione anche questa datata 2024. Apprendiamo, rispetto alle parole dell'Assessore Arico, un fatto che non può passare inosservato, cioè il Comune di Agrigento, nonostante abbia una strada che non è una strada secondaria, una strada di irrilevanza, cioè una strada che conduce al cimitero. Una strada praticata dagli anziani, dai meno anziani, una strada che è nevralgica per una città, perché il cimitero è assolutamente un punto di interesse della comunità, quindi nonostante sia veramente una strada, definire bombardata, perché veramente con delle buche che fanno paura, il Comune di Agrigento ha pensato bene di non chiedere dei finanziamenti all'assessorato. Io mi fermerei rispetto a quella affermazione, perché quell'affermazione nasconde dietro una responsabilità politica, un'assunzione politica, cioè lei giustamente da assessore di questa regione dice: a noi il Comune di Agrigento non ci ha fatto pervenire alcuna richiesta di finanziamento di quella strada. Se l'avesse fatto, come è giusto che sia, indipendentemente dal colore politico del sindaco che ci fa la proposta, avremmo proceduto. Guarda caso il sindaco che ovviamente avrebbe dovuto fare venire la proposta, tra l'altro anche lì è un sindaco di amministrazione di centrodestra, un sindaco uscente che non è stato più ricandidato, il cui nome già nasconde un presagio, Miccichè, e quindi sostanzialmente abbiamo la certezza che questo sindaco, Miccichè, non ha sostanzialmente chiesto dei soldi che l'avrebbe potuto fare all'assessorato. Allora questo è un tema che ha una rilevanza politica. Cioè noi abbiamo, come tantissime strade nella nostra terra, potremmo parlare di tantissime città, però i cittadini di Agrigento che fanno fatica ad arrivare al cimitero e a camminare in quella strada, scrivono e sono assolutamente distrutti, perché dicono: ma com'è possibile che noi possiamo
arrivare. Ci sono delle donne che addirittura anziane non riescono nemmeno a camminare in quelle strade lì. Lei ci ha dato, Assessore, io la invito ad andare, lei non è competenza sua, quindi è giusto che lei mi dica è competenza mia, è stata comunale, quindi nulla questio, non le posso dire nulla, i fatti sono fatti e quelli devono stare. Però io invito veramente l'amministrazione uscente, che fino a prova contraria, fino al 23 di maggio, è ancora in carica. Sindaco Miccichè, che è sindaco di quella città, si deve prendere il compito e l'incarico di fare il sindaco fino all'ultimo giorno, al giorno dell'insediamento del nuovo sindaco di Agrigento. E noi questo chiediamo e lo chiediamo da quest'Aula. Il sindaco di Agrigento, che è stato un sindaco che ha distrutto quella città in ogni ambito, nell'ambito culturale, capitale della cultura che non è esistita, quando è arrivato il presidente Mattarella, ce lo ricordiamo tutti, hanno persino, come dire, hanno asfaltato i tombini per la presenza del presidente Mattarella, quindi già questo è sintomatico di quanto interessi a quell'amministrazione di prendersi cura dell'asfalto. Forse effettivamente dovremmo mandare lì uno che a Palermo conosciamo bene, uno che si chiama Ciolino. Se andasse lì ad Agrigento probabilmente sarebbe effettivamente un po' la preoccupazione diciamo, dell'amministrazione comunale. Facessero un'app, facesse qualcosa, no? Perché effettivamente è diventato devastante. E il fatto che, e chiudo, il sindaco non abbia fatto nessuna richiesta formale e ufficiale di chiedere dei soldi che sono disponibili presso il suo assessorato per rifare il manto stradale è sintomatico dell'interesse che quel sindaco, il cui nome è Miccichè, che nasconde già un presagio, abbia assolutamente l'interesse di quell'amministrazione, e spero che i cittadini di Agrigento anche questo ulteriore dato lo tengano in considerazione. Sono soddisfatto rispetto alla risposta dell'assessore Aricò, che riporta i fatti e che oggettivamente non ha alcuna responsabilità al riguardo. Grazie onorevole Lavardera, che si dichiara soddisfatto della risposta dell'assessore. Andiamo all'interrogazione 1111, iniziative per sopperire ai disagi conseguenti alla sospensione della circolazione ferroviaria tra le stazioni di Agrigento e Roccapalumba lungo la linea Palermo-Agrigento, a prima firma dell'onorevole Catanzaro, che trasformiamo in scritta. Andiamo all'interrogazione 1119, iniziative urgenti inerenti al rilancio dell'aeroporto Pio La Torre di Comiso, a prima firma dell'onorevole Lavardera ed altri. Prego, Assessore. Grazie Presidente, e ringrazio l'onorevole Lavardera e gli altri interroganti per avermi dato la possibilità oggi di rispondere a un'interrogazione su tutta una serie di iniziative che riguardano anche tutta una serie di iniziative che il Governo regionale ha messo in campo sull'aeroporto Pio La Torre di Comiso. Con riferimento all'interrogazione parlamentare di cui oggetto si osserva e si specifica quanto segue. Il vettore Ryanair, per scelta commerciale, non ha più operato con lo scalo di Comiso. La SAC, la società di gestione che oltre a gestire l'aeroporto di Comiso gestisce anche lo scalo di Fontanarossa, si è attivata per attrarre l'attenzione di diversi vettori sullo scalo sicché ad oggi questo è interessato da 9 diverse compagnie aeree che operano su 8 rotte domestiche e 3 internazionali. Condizioni queste assolutamente migliori rispetto a quelle praticate dalla Ryanair, laddove il numero delle rotte domestiche erano 6 e soltanto una internazionale. Le nuove rotte in questa summer sono così articolate. Aeroitalia opera i voli per Roma-Fiumicino, sono esattamente 6 alla settimana, 2 per Pisa, 2 a settimana per Pisa. Per quanto riguarda sempre Aeroitalia, le destinazioni per Bergamo, ci sono destinazioni di Bergamo 4 volte a settimana, Bologna 3 volte a settimana e Milano-Linate 2 volte a settimana. C'è anche Volotea che collega lo scalo di Comiso con Verona e Torino, con rispettivamente 2 voli a settimana per ciascuno. La Vueling che collega la città di Barcellona in Spagna 2 volte a settimana. EasyJet collega l'aeroporto di Comiso con Napoli 2 volte a settimana, questo lo sarà fino ad ottobre, e Milano-Malpensa con 3 voli a settimana. La Wizz Air è entrata pure all'interno dei vettori che operano su Comiso, con collegamento internazionale esattamente con la capitale albanese, con Tirana, con 2 voli a settimana.
Poi anche la Transavia France con Parigi-Charles de Gaulle, un solo volo a settimana, la Neos in collaborazione ed altre compagnie come la LOT, la Smart Wing e l'Alpavia, quali operatori charter che collegano sia destinazioni domestiche che di tipo internazionale. Le previsioni del traffico formulate prevedono la quota di oltre 300.000 passeggeri quest'anno, con movimenti in costante crescita. I passeggeri in transito potranno usufruire di 2 punti bar perfettamente funzionanti, uno nell'area imbarchi ed uno nell'area arrivi, a cui si aggiungono anche i distributori di bevanda e snack nell'ambito della landside e dell'airside. Per quanto attiene alla mobilità su gomma, si rileva la presenza in area arrivi di 3 operatori di noleggio auto. Le condizioni di pulizia e comfort hanno sempre contraddistinto lo scalo ibleo, così come altre compagnie aeroportuali sono curate e ben mantenute. Con riferimento all'Infopoint, dopo diversi incontri tra la società SAC e il Comune di Comiso, è in corso la stipula per la convenzione. Per quanto riguarda il punto H, a breve inizieranno i lavori per conto del Comune di Comiso per la realizzazione dell'ufficio merci propedeutico alla più ampia realizzazione dell'area cargo. Anche quest'area cargo finanziata all'interno del programma FSC, sempre tra il governo regionale e il governo nazionale. Si sta concludendo l'iter di approvazione da parte del Ministero delle Infrastrutture dei servizi di ingegneria e architettura relative alla progettazione di fattibilità tecnica ed economica, comprensiva di coordinamento della sicurezza in fase di progettazione, inerenti all'intervento di sviluppo dell'aeroporto di Comiso, che prevede la realizzazione della nuova piattaforma cargo, il terminal cargo per circa 4.000 metri quadrati, che sarà comprensivo di aree di movimentazione, mezzi e merci per oltre 15.000 metri quadrati, nonché l'ampliamento dell'apron per complessivi 45.000 metri quadrati e la riconnessione dell'area cargo della viabilità esterna esistente mediante la realizzazione di un nuovo varco di accesso all'area. Sempre nel punto J, andiamo al punto J. Infine, oltre alla citata infrastruttura cargo, sono stati finanziati, sempre con i fondi FSC, anche interventi che mi appresterò ad elencare. La realizzazione di una nuova area parcheggio per esattamente 250 stalli, lo spostamento verso nord in un tratto della strada perimetrale esterna, la rifunzionalizzazione dei terminal dei passeggeri, la realizzazione del deposito carburanti definitivo con una più ampia capacità, interventi di adeguamento dei SINGS, degli AVL e dei markings dell'accordo A, un ampliamento del lato sud nella fase 2 per circa 35.000 metri quadrati, un ampliamento sempre del lato sud, sarà una fase 3 di oltre 30.000 metri quadrati, e una realizzazione del taxiway, un servizio nuovo per un'area sarà di circa 25.000 metri quadrati. Inoltre sono state finanziate con decreto del direttore generale 5.065 del 16 dicembre del 2025, quindi 3 mesi fa, a valere sui fondi sempre FSC 2021-2027, tutti gli interventi previsti di viabilità circostante e parallele alle strutture aeroportuali e che consentiranno un agevole raggiungimento delle aree cargo e passeggeri dall'aeroporto di Comiso. Lo stanziamento di tutto questo è pari a 76 milioni di euro ed il beneficiario è il libero consorzio di Ragusa, che ha già attivato tutte le relative procedure di gara che sono in fase avanzata di aggiudicazione. Le tariffe invece predeterminate senza variazioni stagionali rispetto alla continuità territoriale sono le seguenti: tasse incluse. Comiso Roma Fiumicino 56,02 €, il ritorno Roma Fiumicino Comiso sono di 72,84 €, poi il collegamento Comiso verso Milano Linate
di 68,02 €, il ritorno Milano-Linate e Comiso di 78,12 €. Il biglietto include la borsa o lo zaino a mano, il bagaglio a mano fino a 10 kg e il bagaglio in stiva fino a 23 kg. Il check-in sarà gratuito e i cambi illimitati senza costi aggiuntivi, con ulteriori sconti, credo a memoria del 10% per i bambini, gli studenti e i pensionati e i viaggiatori per motivi di salute. Cosa importante è che i bambini fino a 2 anni viaggeranno e viaggiano gratuitamente. Grazie. Grazie Assessore. Onorevole Lavardera, a lei la parola, prego. Grazie Presidente. Oggi pomeriggio questo tête-à-tête con l'assessore Aricò, è molto interessante. Allora, mi sono dichiarato soddisfatto nelle precedenti interrogazioni, ma ritengo che rispetto a tutta questa analisi roboante che ci ha descritto l'assessore Aricò, sentendolo parlare, se avessi chiuso gli occhi e non sapevo di che cosa stessimo parlando, mi è quasi venuto il dubbio se stessimo parlando dell'aeroporto internazionale di Dubai o dell'aeroporto di Comiso. No, perché dal racconto fatto dall'assessore Aricò sostanzialmente pare che, senza che io ne sappia nulla o i colleghi ne sappiano nulla, ci sono in aula colleghi che hanno fatto queste battaglie ben prima di me. Uno tra i primi è stato l'onorevole Di Pasquale, che si è occupato più volte dell'aeroporto di Comiso e della poca capacità di dare risposte a quell'aeroporto. Sentendo le sue parole, assessore Aricò, quasi l'onorevole Campo, che non me ne voglia, anche altri colleghi che hanno fatto ben, essendo deputati eletti sul territorio, chiaramente conoscono bene la vicenda. Però sentendola parlare veramente ho avuto il dubbio che stessimo parlando, come se stesse parlando di un aeroporto incredibile che nel giro di pochissimi mesi ha fatto un cambio di rotta. A me onestamente non risultano tutti questi numeri che ha dato. Io sono stato all'aeroporto di Comiso qualche mese fa e mi sono trovato davanti a una scena di un film, quasi la scena quelle dei Far West, dove volavano, sa quando c'era questa sfida 1-1 e poi volavano questi gomitoli di paglia, c'è il deserto più totale, bar che non sono assolutamente funzionanti, i cittadini del comitato, in testa tanti cittadini Paolo Crocifisso, ma tanti comitati hanno più volte raccontato di un aeroporto che è assolutamente ai limiti del disfunzionamento operativo e pratico. Il fatto che lei ci abbia raccontato di questo aeroporto rilanciato, 300.000 visitatori, eccetera, eccetera, mi mette in seria difficoltà, perché non so se le informazioni che lei ha, in buona fede per carità, siano le stesse informazioni che ho io rispetto al fatto che io sono andato in quell'aeroporto e mi sono trovato un aeroporto veramente degno dell'aeroporto, Bocca di Falco, non so se c'è mai stato, l'aeroporto Bocca di Falco, che è un aeroporto militare in disuso, dove volano dei piccoli aerei, passionari, elicotteri del 118, ma nulla che ha a che fare con un aeroporto degno di questo nome. Allora, il rispetto proprio dei colleghi che si sono occupati prima di me, Campo, Di Pasquale e tanti colleghi hanno fatto bene la loro attività, e ritengo che la descrizione che lei ci ha appena dato è una descrizione che è fuori dalla realtà. E sono disponibile, Assessore, perché riconosco anche della dialettica della politica che possono nascere cose positive, che se queste cose non sono state fatte finora e quindi sono le cose che voi auspicate di fare, mi permetto di dire, siamo arrivati quasi alla fine di questa legislatura, cosa avete fatto finora rispetto all'aeroporto di Comiso? L'impressione che si è avuto è che, siccome questo aeroporto dia fastidio al più famoso noto aeroporto di Catania, ricordo che l'aeroporto di Catania, legittimo, ha delle difficoltà enormi, quando ci sono eruzioni dell'Etna difficilmente si può volare, quindi l'aeroporto di Comiso poteva essere una realtà importante, ma l'impressione che si è avuta in questi anni è che si è scelto opinatamente e scientificamente di farlo fuori dal mercato perché effettivamente forse dava fastidio a degli aeroporti, quando invece noi di aeroporti ne dovremmo avere non solo quello di Comiso, ma altri aeroporti che possono essere da volano per una regione che si identifica come una regione prettamente a vocazione turistica. Allora, lo scenario che lei ci ha raccontato,
rispetto a quello che è la realtà, la triste realtà con cui si scontrano i cittadini di quella provincia, oggettivamente non mi porta a essere soddisfatto e mi porta a mettere in discussione punto per punto, virgola per virgola, punto esclamativo per punto esclamativo, corroborando e mettendo in discussione anche come dire, una sola parola delle cose che ha detto, perché oggettivamente le cose che le ha detto non corrispondono al vero. Dipende ovviamente rispetto a quelli che sono i documenti in mio possesso, pronto anche a prendere e a cambiare idea e dopo questa analisi che farò anche a rendere pubblico, diciamo, questa analisi puntuale che faremo. Quindi in questo momento mi ritengo assolutamente non soddisfatto. Grazie onorevole Lavardera. Andiamo all'interrogazione numero 1120, notizie circa l'esecuzione dei lavori di realizzazione della rotatoria lungo la SS 417, a firma Saverino e Burtone. Prego, Assessore. Sì, Presidente, anche in questo caso mi conceda pochi secondi rispetto all'argomento che abbiamo trattato in precedenza, perché è una realtà l'aeroporto di Comiso, la continuità territoriale. Oggi, rispetto al bando che abbiamo aggiudicato per il collegamento di Roma e Milano, quelli sono i prezzi fissi e quelli sono prezzi per i biglietti comprabili, con tutte le modalità che ho avuto modo di elencare. Nella risposta all'interrogazione ho specificato che queste destinazioni nella completezza partiranno nella stagione summer, quindi la stagione estiva. Quindi già sono acquistabili come biglietti, ma probabilmente se l'onorevole Lavardera non ha visto partire l'aereo per Tirana, probabilmente non ho il calendario dei voli, per esempio della Wizz Air. No, io le sto dicendo le destinazioni che ho elencato, sono state fornite dalla società di gestione. Sarà mia cura poter verificare quanto dichiarato. Andiamo direttamente alla prossima interrogazione, perché sì, non è un dibattito. Sì, no, non era soltanto una specifica e comunque qualora ci dovessero essere distonie rispetto a quanto elencato in aula, e sapete colleghi, ho un estremo rispetto come voi di quest'Aula, quindi sarebbe l'ultima cosa che farei quella di dire di elencare dei fatti non attinenti alla realtà. Quindi sarà mia cura, Presidente, mia cura riverificare quanto andiamo avanti all'altra interrogazione dell'onorevole Saverino. Sì. Per quanto riguarda l'interrogazione anche in questo caso, mi dispiace onorevole, era datata il 5 giugno del 2024 e il 19 dicembre del 2024 la rotatoria situata nell'intersezione dell'SP 39 e dell'SS 417 Catanagela è stata aperta al traffico. E tale data coincide anche la sostanziale conclusione dei lavori comprensivi dell'opera di rifinitura e messa in sicurezza e collaudo delle opere. Grazie Presidente. Grazie Assessore, prego onorevole. Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Assessore Rico, naturalmente queste sono le risposte che vorremmo sempre sentire, cioè nel senso che noi abbiamo fatto un'interrogazione su una rotatoria che era fondamentale per la zona e per quei territori che collegano Scordia, Militello in Val di Catania e tutti quei paesi intorno. Naturalmente l'interrogazione, come ha detto bene lei, era datata il 5 giugno del 2024, abbiamo la consapevolezza che i lavori sono stati completati, è stata inaugurata e credo che forse fra un poco dovremmo iniziare a parlare di manutenzione, quindi speriamo di no e che andiamo avanti. Quindi naturalmente sono soddisfatta. Certo vorremmo averle un po' prima in maniera più celere le risposte, però grazie Assessore, quindi naturalmente sono soddisfatta perché insomma il lavoro è stato fatto. Grazie. Grazie onorevole. Andiamo alla interpellanza numero 209, integrazione delle disposizioni attuative riguardanti le agevolazioni previste per i dipendenti che prestano servizio pubblico nelle isole minore, a prima firma dell'onorevole Catanzaro, che trasformiamo in scritta per accordo
con l'assessore e il gruppo. Andiamo all'interpellanza numero 219, interventi urgenti e necessari per l'apertura di un secondo svincolo autostradale presso Cefalù, a prima firma dell'onorevole Figuccia. Anche questa la trasformiamo in scritta. Andiamo all'interpellanza numero 233, attivazione di collegamenti ferroviari notturni tra Palermo e l'aeroporto Falcone e Borsellino, a prima firma dell'onorevole Giambona ed altri. Prego, Assessore. Sì, Presidente, l'onorevole Giambona e gli altri presentatori dell'interpellanza sull'attivazione dei collegamenti ferroviari notturni tra Palermo e la stazione ferroviaria sita all'interno della stazione aeroportuale Falcone e Borsellino. Rispetto al merito dell'interpellanza va specificato che gli orari dei collegamenti aerei da e per l'aeroporto Falcone e Borsellino risultano variabili nel corso dei giorni e dei periodi dell'anno. Tuttavia, dall'analisi dei flussi principali emerge che l'ultimo volo serale è frequentemente rappresentato dalla tratta Palermo-Milano e arriva all'incirca alle 23:55. I primi voli del mattino invece sono generalmente programmati intorno alle 6:00, in particolare verso o Milano o Roma. Ne consegue che la domanda in mobilità si concentra prevalentemente nella fascia serale avanzata fino a mezzanotte circa e dalle prime ore del mattino tra le 4 e le 5 del mattino, fasce che risultano già coperte dall'attuale offerta ferroviaria. Il collegamento ferroviario tra Palermo Centrale e l'aeroporto è assicurato da Trenitalia nell'ambito del contratto di servizio stipulato con l'assessorato regionale alle infrastrutture. La programmazione del servizio tiene conto, oltre che dei volumi di traffico effettivi, anche alla sostenibilità economica dei servizi resi, oltre che all'equilibrio complessivo del sistema del trasporto pubblico. La fascia notturna, compresa dalle 00:00 alle 4 del mattino, presenta allo stato attuale una domanda discontinua e fortemente variabile, non tale da giustificare in via strutturale un servizio cadenzato per tutto l'anno, perché avrebbe dei costi estremamente esosi da parte dell'amministrazione, dall'assessorato regionale. L'assessorato regionale alle infrastrutture e mobilità, proprio al fine di rispondere a esigenze di mobilità concentrate in specifici momenti, si è già attivato disponendo treni straordinari anche in orario notturno in occasione di eventi di grande richiamo. L'abbiamo fatto durante i grandi concerti ed eventi di carattere nazionale e internazionale. L'abbiamo fatto durante gli eventi sportivi e manifestazioni ad alta partecipazione. L'abbiamo fatto anche durante le festività e manifestazioni quali Carnevale, Capodanno ed altri eventi, cosiddetti treni speciali. Tali interventi hanno consentito di garantire servizi aggiuntivi nei momenti di effettiva necessità con l'utilizzo efficiente delle risorse disponibili. Voglio ricordare anche un collegamento che durante il periodo di Agrigento capitale della cultura collegava l'aeroporto Falcone e Borsellino con Agrigento Centrale 3 volte al giorno andata e ritorno. Le proposte contenute nell'interpellanza sono ritenute condivisibili negli obiettivi generali, in particolare sotto il profilo della sicurezza stradale, della sostenibilità ambientale e del sostegno al turismo e all'economia locale. Tuttavia l'introduzione stabile di collegamenti ferroviari notturni richiederebbe un'analisi puntuale della domanda effettiva, che è variabile da giorno a giorno, a settimana, secondo le esigenze dei vettori, la verifica della sostenibilità economica e finanziaria, perché potremmo rischiare di far viaggiare con una effettiva capienza sotto il 5% dei treni, e una programmazione coerente con l'intero sistema regionale dei trasporti. Alla luce di quanto sopra, il Governo regionale comunque conferma la disponibilità ad attivare un tavolo di confronto con Trenitalia al fine di valutare le forme di sperimentazione di servizi notturni, in particolare nei fine settimana e nei periodi di maggior afflusso turistico, monitorare i flussi di domanda reale. In seguito proseguirà nella strategia già adottata, cioè quella basata sui servizi ferroviari straordinari legati agli eventi
straordinari e poi interventi mirati e flessibili nei periodi di maggiore necessità. Infine, valuteremo eventuali estensioni dell'orario serale compatibilmente con le risorse disponibili, con particolare attenzione ai collegamenti da e l'aeroporto. Quindi, Presidente, sarà mia cura informare i sottoscrittori dell'interpellanza sugli incontri che si stanno già svolgendo con Trenitalia e con l'assessorato regionale alle infrastrutture. Grazie. Grazie Assessore. Onorevole Giambona, come si dichiara? Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Governo. Devo riconoscere all'Assessore Aricò una sensibilità su quello che è il tema del miglioramento dei collegamenti tra la città di Palermo e l'aeroporto Falcone Borsellino. In più occasioni ci siamo confrontati direttamente e indirettamente e siamo riusciti a migliorare il servizio prevedendo delle corse aggiuntive, prevedendo delle fermate laddove non previste, prevedendo anche delle condizioni di miglior favore al fine di ridurre l'incidenza del costo dei biglietti. Detto questo, la mia interrogazione verteva e verte non solo sull'esigenza, Assessore, di collegare la città di Palermo all'aeroporto, ma anche nella considerazione che tra la città di Palermo e l'aeroporto ci sono una serie di cittadine importanti con una notevole rilevanza dal punto di vista turistico-ricettivo, e mi riferisco alla comunità di Isola delle Femmine, di Capaci, di Carini, di Cinisi e di Terrasini. E allora, alla luce di quelle che sono state le segnalazioni portate avanti da alcuni cittadini, nello specifico dal dottore Badalamenti, che ha raccolto addirittura oltre 700 firme, coinvolgendo le amministrazioni comunali di tutti i comuni che le ho citato, l'obiettivo è chiaro, quello di tentare di introdurre almeno una corsa nella fascia oraria tra le 22 e le 4 del mattino, perché i giovani, i ragazzi che vogliono e ne avrebbero il diritto di muoversi in piena sostenibilità e maggiore sicurezza, ecco, allora potrebbe essere data questa opportunità, cosa che in questo momento non c'è. Io rammento che il 3% degli incidenti in Sicilia è mortale e che il 43% degli stessi avviene nel weekend e molto spesso coinvolge giovani e ragazzi, quindi è evidente che se noi riuscissimo a trovare una soluzione che sia vantaggiosa, sia sostenibile attraverso l'utilizzo di uno strumento di mobilità che già esiste e che funziona, questo avrebbe l'obiettivo intanto di permettere ai nostri giovani di muoversi in sicurezza, e sicuramente questo potrebbe permettere una maggiore valorizzazione delle nostre località turistiche. Quindi io rispetto a quello che è il tavolo tecnico che si vuole portare avanti, io chiedo di essere coinvolto, perché ritengo che qualora si decidesse di fare anche solamente in via sperimentale l'introduzione di un treno, anche solo inizialmente nei weekend e anche solo nel periodo estivo, questo sicuramente potrebbe portare notevoli vantaggi alle comunità tutte, e io credo che potrebbe anche risultare economicamente sostenibile. Del resto sono anche convinto, e ringrazio l'Assessore, che tutte le attività portate in campo ad oggi, volte ad incentivare la presenza di corse per eventi di ogni ordine e tipo, sono sicuramente funzionali a questo obiettivo: ridurre il transito e il traffico automobilistico, decongestionare, sicuramente permettere un trasporto più sostenibile, più vantaggioso e naturalmente dare risposte in termini di mobilità. La rete c'è e ritengo che la dobbiamo sfruttare al meglio. Io quindi su questa interrogazione mi ritengo parzialmente soddisfatto e accolgo con grande piacere l'invito ad un approfondimento. Ho concluso. Dopodiché nell'articolo 83 chiedo di parlare, sfruttando la presenza dell'Assessore, perché ho un tema che vorrei a lui rappresentare, in quanto è Assessore appunto al ramo della tematica che vorrei rappresentare. Grazie. Va bene colleghi, sì, onorevole Giambone, ho scritto come ex articolo 83. Anche lei, onorevole Vardella, se serve, come ex articolo 83. Andiamo, sì, vi ho scritto, vi ho già scritto. Andiamo all'interpellanza numero 263, intendimenti in merito allo stanziamento di ulteriori somme per lo scorrimento della graduatoria relativa all'avviso pubblico per la presentazione di progetti di sistemi di videosorveglianza urbana ai sensi dell'articolo 6 della legge regionale 12 agosto 2025 numero 29.
a prima firma dell'onorevole Venezia ed altri che trattiamo. Onorevole, trattiamo. Prego, Assessore. Grazie Presidente. Anche in questo caso, Presidente, le ruberò solo 5 secondi per ribadire un concetto da parte mia e del Governo, che il fatto di non avere citato le stazioni intermedie tra l'aeroporto Falcone Borsellino e Palermo non era una dimenticanza, ma diciamo è la tratta. Quindi assolutamente d'accordo con l'onorevole Giambona per implementare le corse, e già come assessorato stiamo valutando nel periodo estivo la possibilità di implementarle, e sono assolutamente d'accordo che togliere un'automobile dall'autostrada per le vie della nostra Sicilia è una possibilità in meno di eventuali incidenti e una sicurezza maggiore per i tanti giovani. Ricordando una cosa, che l'assessorato e il Governo ha implementato di ben 12 corse giornaliere in più. I collegamenti avevamo iniziato col Genio Express e via via l'abbiamo, invece l'onorevole Giambona la sa, che l'abbiamo fatto fermare nelle varie stazioni, che abbiamo aperto una stazione costruita per Italia 90, potrebbe essere un argomento caro all'onorevole Lavardera, ma ci ha pensato Striscia la Notizia, è costruita nel 1990, non era stata mai aperta, che è quella di Cinisi, quella denominata Tonnara, fermata dell'Orsa. In più, sempre sulla stessa tratta, sempre Palermo Centrale e stazione ferroviaria di Falcone Borsellino, abbiamo previsto sugli FSC ben 12 milioni e mezzo per costruire una ulteriore stazione ferroviaria che riguarderà Villa Grazia di Carini, in previsione dell'apertura di uno dei più grandi centri di ricerca del Mediterraneo, che è RIMED, e poi per la costruzione del nuovo ISMET 2. Quindi chi vorrà raggiungere il RIMED o il nuovo ISMET 2 potrà arrivare direttamente all'interno del parco. Per quanto invece riguarda l'interpellanza firmata dall'onorevole Venezia ed altri colleghi sugli intendimenti in merito allo stanziamento di ulteriori somme per lo scorrimento di graduatoria relativa all'avviso pubblico per la presentazione dei progetti di sistemi di videosorveglianza urbana ai sensi dell'articolo 6 della legge regionale 12 del 2025 numero 29, si precisa che l'avviso pubblico per la presentazione dei progetti di sistemi di videosorveglianza urbana, emanata con decreto del direttore generale 2768 del 9 settembre del 2025, in attuazione all'articolo 6 della legge regionale 12 agosto 2025 numero 29, trova fondamento in una norma di rango parlamentare, la quale definisce il quadro delle risorse disponibili e i limiti entro cui l'amministrazione regionale è tenuta ad operare. Conseguentemente si evidenzia che per l'anno in corso non sono previsti ulteriori risorse finanziarie rispetto a quelli già assegnati, che sono stati 15 milioni di euro, e qui si sono aggiunte le economie di gare che hanno consentito il finanziamento di ulteriori interventi che nella redazione della prima graduatoria erano stati non finanziati, ma validi per essere finanziati. Per quanto concerne l'osservazione relativa ai modi di esclusione, si precisa che il requisito dell'immediata cantierabilità non costituisce un elemento sopravvenuto discrezionale introdotto in fase istruttoria, bensì era espressamente previsto quale requisito essenziale dell'articolo 1 dell'avviso pubblico. Pertanto, la sua mancanza ha legittimamente determinato l'esclusione delle istanze non conformi. Analogamente, in merito alla carenza documentale, si evidenzia che le verifiche sono state condotte nel rispetto della normativa vigente e le disposizioni contenute nell'avviso nel rispetto dei principi di parità di trattamento e trasparenza amministrativa. Alla luce di quanto già descritto, non risulta allo stato possibile procedere allo scorrimento integrale della graduatoria né adottare provvedimenti finalizzati al finanziamento di tutte le istanze pervenute, perché in assenza di ulteriori risorse finanziarie non sarà previsto lo scorrimento di tale graduatoria. Resta ferma in ogni caso la disponibilità dell'amministrazione a valutare eventuali future iniziative compatibilmente con le risorse che potranno essere rese disponibili nei successivi esercizi finanziari.
Prego, onorevole Venezia. Come si dichiara? Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Assessore Aricò. La sicurezza urbana è una problematica che coinvolge non solo le grandi città, ma anche i piccoli comuni. Lo abbiamo constatato con l'attività della Commissione regionale antimafia, incontrando nelle sedi delle prefetture i sindaci siciliani. E in quell'occasione abbiamo riscontrato la necessità di avere una maggiore condizione di sicurezza nei centri abitati della Sicilia attraverso anche quello che offrono le nuove tecnologie. D'intesa con il Presidente Cracolici abbiamo voluto proporre con l'intera Commissione questa norma che, devo dire, il Governo Schifani e lei, Assessore, avete preso subito nella giusta considerazione, stanziando una prima somma di 15 milioni di euro che ha consentito a ben 105 comuni siciliani di ottenere un finanziamento per la videosorveglianza urbana. Rimangono ancora altri 132 comuni che hanno partecipato al bando e che o per mancanza di progettazione esecutiva o per soccorso istruttorio non sono stati dichiarati, ammessi al momento. Servono ulteriori 18 milioni di euro per poter finanziare per intero tutti i comuni che hanno fatto questa richiesta. Noi ci auguriamo e faremo la nostra parte anche in Commissione Bilancio e nelle altre commissioni dove passerà questa proposta, di stanziare queste ulteriori risorse, perché reputiamo che siano degli stanziamenti utili e soprattutto spesi bene a vantaggio della collettività siciliana e delle fasce più deboli della popolazione. Per cui, Assessore, fra qualche settimana inizierà l'iter per le variazioni di bilancio in questa Assemblea e nelle commissioni di merito. Noi ci aspettiamo che il Governo Schifani presenti tra le norme di variazione anche questo rifinanziamento della legge regionale dello scorso anno per consentire a tutti i comuni di ottenere questi preziosi e utili finanziamenti. Per queste ragioni ci dichiariamo parzialmente soddisfatti, lo saremo ancora di più e lo diremo pubblicamente nel momento in cui arriverà un segno concreto da parte del Governo e dell'Assessore Aricò. Grazie. Grazie onorevole Venezia. Andiamo all'interpellanza numero 264, intenzioni in merito all'ingiustificato innalzamento dei costi di trasporto aereo da e per la Sicilia durante le festività natalizie, a firma dell'onorevole Venezia e altri, che trasformiamo in scritta. Grazie per accordo delle parti, grazie all'onorevole Venezia e all'assessore. Andiamo all'interpellanza numero 271, iniziative per la realizzazione di una metropolitana di superficie nel territorio di Siracusa, a prima firma dell'onorevole Giristro ed altri. Prego, Assessore. Sì, grazie. Anche in questo caso, Presidente, qualche secondo rispetto alla precedente interpellanza presentata all'onorevole Venezia. Io, Presidente, sarei felice che nelle prossime variazioni di bilancio in Commissione si potessero trovare ulteriori 18 milioni per finanziare i comuni che in questo momento. Parlerò col Presidente, il Presidente della Regione e con l'Assessore al bilancio affinché questo possa pervenire in Commissione già sulla proposta della Giunta di Governo. Abbiamo accolto subito il Presidente della Regione in testa la proposta della Commissione antimafia per finanziare la videosorveglianza e, come ha ben ricordato lei, sono stati 105 i comuni che hanno avuto un finanziamento oppure concorrono addirittura per un secondo finanziamento perché i loro uffici tecnici hanno redatto 2 progetti cantierabili.
c'era pure un modo per poter, diciamo, considerare appaltabili, che era l'appalto integrato. Alcuni comuni hanno scelto di seguire, non di procedere al progetto esecutivo, ma visto i tempi hanno proceduto con l'appalto integrato che è stato ritenuto dagli uffici valido per poter ottenere il finanziamento. Per quanto invece riguarda l'interpellanza 271 a firma dell'onorevole Gilistro del gennaio del 2026, quindi una data, Presidente, quasi prossima, quindi onorevole, siamo quasi appaiati, diciamo, per l'iniziativa di realizzare una metropolitana di superficie nel territorio di Siracusa. In riferimento all'interpellanza concernente iniziative per la realizzazione di una metropolitana di superficie nel territorio di Siracusa, si rappresenta che allo stato attuale non risultano pervenuti ai dipartimenti regionali competenti progetti formali, studi di fattibilità o proposte operative inerenti alla realizzazione di un servizio di metropolitana di superficie basato sull'utilizzo della rete ferroviaria esistente nell'area di Siracusa. L'amministrazione regionale riconosce l'importanza strategica del tema della mobilità sostenibile e del miglioramento dei collegamenti tra i centri urbani e i comuni limitrofi e resta disponibile a valutare eventuali proposte che dovessero essere rappresentate anche in collaborazione con gli enti locali, i gestori dell'infrastruttura ferroviaria e gli operatori del trasporto pubblico. Eventuali iniziative future saranno oggetto di attenta analisi tecnica ed economica anche alla luce di opportunità di finanziamento disponibili al fine di garantire soluzioni efficaci, sostenibili e coerenti con la pianificazione regionale dei trasporti. Si assicura infine che ci sarà la massima attenzione della Regione rispetto alle criticità evidenziate e le possibili soluzioni migliorative per il sistema di mobilità dell'area interessata. Quindi voglio assicurare all'onorevole Gilistro e agli altri firmatari dell'interpellanza che qualora ci fosse un'iniziativa da parte degli enti locali, del Comune di Siracusa o di altri comuni interessati, sarà mia cura convocare con immediatezza un tavolo con RFI ed eventualmente Trenitalia per avviare dei collegamenti ferroviari che possano, diciamo, far sì che si possa creare una rete di mobilità, una rete metropolitana di superficie all'interno del territorio interessato. Grazie. Grazie Assessore. Prego, onorevole Gilistro. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Assessore. La ringrazio innanzitutto per la celerità della risposta, veramente pochissimi mesi e sono felice per questo. Mi dispiace soltanto di una cosa, non la sua persona, che la città di Siracusa non abbia ricevuto e non abbia dato al governo regionale e non abbia provveduto a creare un tavolo tecnico per un problema così importante per la città di Siracusa. Assessore, Siracusa è una città che nasce con un'isola circondata dal mare. All'ingresso fra Augusta e Siracusa c'è il più grande polo industriale d'Europa, uno dei più grandi poli industriali, e noi abbiamo solo una zona altamente sismica. Siracusa è una zona altamente sismica, si ricorderà dell'episodio sismico di Noto che ha colpito Noto e Siracusa. Ebbene, Siracusa ha soltanto 3 assi, vie, chiamiamole vie di fuga. Assessore, mi creda, se succedesse qualcosa con un periodo come questo, dovesse succedere qualcosa all'agglomerato industriale, Siracusa rimarrebbe accerchiata, non avrebbe via d'uscita. Le faccio una considerazione molto seria. Durante il periodo estivo, se si blocca una strada, quella del mare, quella che porta verso Catania, a parte che tutti i giorni per arrivare da Catania a Siracusa, tutte le mattine quando io vengo a Palermo vedo chilometri di fila, perché c'è un piccolo snodo stradale veramente difficile, che è quello fra Paolo Orsi, via Columba e praticamente il cimitero. Quello è un nodo cruciale. Se dovesse succedere qualcosa, Assessore, rimarrebbero i cittadini intrappolati.
intrappolati. Questa è la cosa più importante, per cui mi sono ripromesso da quando ho iniziato questa legislatura di operare tutto quello che abbiamo a disposizione, di operarmi affinché potessimo aprire un tavolo tecnico per scongiurare questo pericolo. D'altra parte ci sono delle possibilità per poter attuare questo e la metropolitana di superficie è uno di quei mezzi, esiste, c'è già. Avremo la possibilità di evitare, come è successo, come avete detto, anche per l'aeroporto di Palermo, eccetera, di ridurre il traffico anche di veicolare nei confronti da e verso Siracusa. Quindi io credo che questo sia qualcosa, io su questo suo suggerimento mi provvederò ad accedere come si dice, a procurare. Già abbiamo noi un progetto, l'abbiamo già presentato, Assessore, un progetto di massima l'abbiamo, esatto, procederò ad aprire con libero consorzio e con gli enti locali e con l'amministrazione questa sua disponibilità. L'ultima cosa volevo dirle, Assessore, che la ringrazio perché per quello che ha detto e sono soddisfatto per il fatto che aprire un tavolo tecnico dopo 50 anni che si parla di queste vie di fuga per noi è già un aspetto positivo e importante. Grazie. Grazie onorevole Giristro. Abbiamo concluso con la rubrica interpellanze e interrogazioni dell'assessorato infrastrutture. C'erano alcuni colleghi che si erano iscritti a parlare come ex articolo 83. Prego onorevole Campo. Sì, su cosa, Assessore? Riguardo all'aeroporto di Comiso, nel frattempo gli uffici che stanno lavorando, seguendo i lavori d'Aula, mi hanno mandato lo specchietto e mi sono dimenticato addirittura diciamo un collegamento dall'aeroporto di Comiso che è Katowice, sempre della Wizz Air, ed effettivamente Barcellona non c'è. Quindi abbiamo rimediato nell'arco di pochi minuti, dopodiché tutti gli altri collegamenti mi sono già premurato a mandare lo specchietto all'onorevole Lavardera, che comunque potrà appurare quanto riferito in aula. Grazie Assessore. Prego onorevole Campo. Grazie Aveva ragione l'onorevole Presidente Di Paola, Assessore Aricò e colleghi deputati. Io intervengo in merito alla Siracusa-Gela, un'infrastruttura importante per l'intero sud-est siciliano, un'infrastruttura che è rimasta a metà, si ferma a Modica e questo penalizza ulteriormente l'aeroporto di Comiso, di cui poi, Assessore, punto per punto le dirò che i dati che ci ha dato non sono del tutto corretti, perché non è solo il Barcellona che manca, lei citava 3 voli su Bologna quando settimanalmente sono solo 2 e tante altre cose. Comunque, al di là di questo, l'infrastruttura è rimasta a metà, era stata finanziata dal governo precedente, la bretella fino a Scicli per 350 milioni di euro, ma poi quest'opera non è stata, poi questi fondi sono stati addirittura ritirati dall'assessorato con la scusa che c'era un caro prezzi. Quindi invece di mettere la restante parte, l'aggiunta, viene addirittura tolta la cifra che era già stata stanziata dal governo precedente, e tutto questo, Assessore, succede in un periodo in cui lei viene convocato in un consiglio comunale aperto a Scicli il 2 febbraio del 2024, e ricordo bene che in quella data aveva promesso ai cittadini che queste somme comunque si sarebbero trovate e che quella bretella, di cui comunque c'era già un progetto esecutivo, comunque si sarebbe fatta, con poi l'ulteriore impegno di continuare la strada fino a Gela.
Ora, quel Consiglio Comunale aperto è stato rinnovato dopo 2 anni, il 6 febbraio del 2026, e non c'era né lei né alcun componente del suo ufficio né alcun componente di maggioranza. Quindi noi ad oggi non abbiamo nessuna notizia di quest'opera infrastrutturale e è venuto a tutti chiaramente da pensare: ma come mai non c'è nessuno? Forse scappano, forse non hanno risposte, forse tutte quelle promesse che erano state fatte davanti ai cittadini di Scicli, al sindaco, alla sua giunta e al suo consiglio comunale erano promesse vane. Io ora, assessore, ne approfitto qua che c'è lei, c'era la sua rubrica, perché vorrei sapere, vorrei avere notizie. Questa infrastruttura si continuerà, si finirà, potremo avere le somme quantomeno per completare quella bretella che aveva un progetto esecutivo, che non è una cosa da poco, perché oggi ci lamentiamo tanto che i comuni non riescono a intercettare somme perché non hanno progetti esecutivi, e quando c'è un progetto esecutivo addirittura vengono ritirate le somme già stanziate e non si fa più nulla. Mi sembra veramente una penalità troppo grossa per un territorio che non lo merita, un territorio che ha sempre avuto una carenza infrastrutturale, che aveva la speranza con i fondi FSC di completare quest'opera, ma questo governo ha preferito accantonare 1,3 miliardi per il fantomatico Ponte sullo Stretto, e quindi noi adesso vorremmo risposte, perché se poi a questo aggiungiamo che l'aeroporto di Comiso non fa i numeri che ci dava lei, se aggiungiamo il fatto che anche il trasporto pubblico è stato penalizzato perché tutti gli interinali sono stati licenziati, guarda caso proprio nel nostro sud-est, dove ci sono 9 unità in meno a Siracusa, 12 a Modica e altrettante a Catania, e non si è trovata una soluzione per questi interinali dell'AS. Si pensa solamente a sperperare fondi affittando mezzi di altre agenzie. Tutti i problemi legati al CAS, con tutti i debiti e le penalità che vanno da 42 milioni di debiti più 90 milioni di sanzioni. Ecco, io vorrei capire ma che tipo di risposte stiamo dando ai cittadini, soprattutto sulle infrastrutture, e soprattutto il sud-est perché deve essere sempre la ruota di scorta di questa regione? La regione non è una losanga, ha 3 punte, il sud-est è la terza punta e va rispettata come tutti gli altri. Grazie. Grazie onorevole Campo. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Marano. Colleghi, vi ho inserito in ordine di registrazione. Vi sto chiamando in ordine di alzata di mano. Dopo l'onorevole Campo c'è l'onorevole Marano, poi c'è l'onorevole Giambona, la Vardera. Prego, onorevole. Grazie Presidente. No, visto che sono finite le feste pasquali e visto che parliamo di infrastrutture, Assessore, volevo mettere in evidenza il fatto che è evidente che il problema del caro voli non è che è stato risolto. Abbiamo letto sui giornali come i prezzi siano arrivati alle stelle in queste settimane, arrivando anche ad avere voli al costo di 700 euro. Benissimo l'iniziativa che avete fatto, Assessore, lei lo sa, io quando devo riconoscere qualcosa sul lavoro che si fa e darne merito lo faccio, però è chiaro che è qualcosa che non è bastato, perché è chiaro che se un volo arriva a 700 euro, no? Partendo da una base di sconto del 25% che poi si alza in alcuni casi, è chiaro che il prezzo del biglietto rimane sempre elevato. E quindi oggi è l'ennesima occasione per dire in quest'Aula che probabilmente bisogna fare qualcosa in più, bisognerebbe probabilmente sedersi con Roma, parlare e rimettere sul tavolo alcune questioni per poter permettere ai siciliani davvero di non ritrovarsi per ogni festività a dover pagare per qualcosa di cui non si ha colpa, o magari prendere il treno, il Sicilia Express, che risolve un problema nell'immediato, ma di fatto per andare a trascorrere le feste coi parenti, ma di fatto non risolve il problema a fondo.
E colgo l'occasione, parlando di infrastrutture, Presidente, per chiedere a questo governo se, perché il problema è anche a Roma, cioè qua, come ho appena detto, i siciliani non riescono a spostarsi, a prendere un semplicissimo volo Catania-Roma o Catania-Milano perché i prezzi sono alti, e Salvini mi viene a fare a me qua ancora la passerella per parlare di ponte sullo stretto che anche lui lo sa che non si farà mai, Presidente. Anche lo stesso Salvini lo sa che non si farà mai il ponte sullo stretto. E quindi cerchiamo di portare avanti qualcosa di concreto, perché oggi, ora, anche con la guerra in Medio Oriente c'è il problema del carburante, con i costi alle stelle, e i prezzi sono arrivati veramente al massimo storico. Quindi il mio vuole essere veramente un intervento per cercare di trovare uno stimolo tutti quanti insieme, anche coinvolgendo il Parlamento. Se una volta per tutte riusciamo a fare qualcosa di concreto, la Sicilia ringrazierebbe. Grazie. Grazie onorevole Marano. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Giambona. Grazie Presidente, onorevoli colleghi, Assessore. Io ho una domanda da fare al Presidente della Regione Siciliana e all'Assessore Aricò qui presente. E la domanda è la seguente: che fine ha fatto il bonus affitti in Sicilia? Questo Parlamento, nell'ultima finanziaria regionale, su iniziativa delle forze politiche di opposizione, e io su questo devo dire ho lavorato al fianco dei colleghi tutti, ha introdotto una misura, quella di 5 milioni di euro, volta a dare un sostegno alle famiglie siciliane che abitano in affitto. Sappiamo tutti come il Governo nazionale, il Governo Meloni, a partire dal 2023, ha deciso inspiegabilmente di tagliare l'unica forma di sostegno per coloro che abitano in affitti. Erano previsti 330 milioni di euro che hanno dato aiuto e sostegno a 18.000 famiglie siciliane, di cui solamente nella provincia di Palermo 9.000, letteralmente lasciate da sole da una scelta scellerata da parte del Governo Meloni. Ebbene, questo Parlamento si è assunto una responsabilità, un ordine ben preciso, quello di dare risposte ai tanti siciliani che oggi più che mai sono in difficoltà per l'aumento del costo della vita, per l'aumento del costo degli affitti. Ricordo la questione dell'overtourism in una Sicilia nella quale purtroppo continua ad aumentare quello che è il tasso di povertà. Ebbene, una volta in cui questo Parlamento si determina introducendo una misura che dà risposte concrete a chi abita in affitto e che quotidianamente purtroppo è in difficoltà, ancora ad oggi siamo nel mese di aprile inoltrato, non ci sono i decreti attuativi che permettano appunto di presentare le istanze. Non solo oramai da 2 anni gli inquilini non prendono un centesimo, ma ancora oggi ci prendiamo il lusso di ritardare nell'emissione di un decreto attuativo sacrosanto, perché le risorse sono state previste da questo Parlamento per dare risposte appunto ai siciliani. Quindi io invito il Presidente della Regione, invito l'assessore alle infrastrutture qui presente, invito tutta la Giunta regionale ad attivarsi immediatamente, cosicché possiamo dare risposte ai siciliani. Guardate, quando le risorse non ci sono è un conto, ma in questo caso le abbiamo stabilite, abbiamo determinato che devono essere ricondotte ad una finalità. Non saranno sicuramente quelle che negli anni passati hanno permesso di dare risposte ai 18.000 siciliani, ma comunque è un segnale sul quale noi tutti abbiamo lavorato e sul quale i cittadini attendono una risposta. Grazie. Grazie onorevole Giambona. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Lavardera. Grazie Presidente. Questo intervento rivolto al Presidente della Regione Schifani, che evidentemente vorrei proprio prendere un appunto, perché è una storia incredibile quella di cui affronteremo. Il Presidente Schifani, che evidentemente è ancora in vacanza e al giorno dopo della Pasqua deve ancora smaltire Agnello Pasquale di Favara.
Perché io mi rivolgo al Presidente Schifani? Perché l'argomento di cui parliamo afferisce alle autonomie locali e fino a prova contraria lui in questo momento, non nominando l'assessore alle autonomie locali, è responsabile della storia incredibile e incresciosa, oserei dire clamorosa, che accade nella provincia di Palermo, in modo specifico a Isola delle Femmine, comune che nel 2015 con una delibera di giunta 85 del 6 del 2015 intitolava a 2 vittime di mafia delle piazze fondamentali, piazza Nicolò Piombino e piazza Vincenzo Enea. E noi oggi abbiamo l'onore di avere in quest'Aula la figlia di questo vittima di mafia, Elisa Enea, una donna straordinaria che ha sempre combattuto nonostante la vicenda incredibile che le ha visto strappare per causa delle mani della mafia. Il proprio padre è stato inserito tra le vittime innocenti. Cosa succede? Il sindaco di quella comunità bene fa a intitolare questa piazza al padre di Elisa, oggi dipendente regionale, quindi lavora nel comparto della regione, e incredibilmente il sindaco attuale in carica, Nevoloso, già il nome indica un po' di nebulosità, no? Nel nome stesso abbiamo già una nebulosità, incredibilmente decide di non attenersi a quelle indicazioni di una delibera di giunta e nel nuovo piano di protezione civile si incaponisce e continua a chiamare quelle 2 piazze piano ponente e piano levante, cioè un sindaco nel 2015 intitola delle piazze a delle vittime di mafia, l'attuale sindaco si continua a incaponire addirittura sotto i cartelli di quelle piazze, con indicazioni della protezione civile, vengono specificate quelle piazze non con i nomi delle vittime, ma incredibilmente con i nomi della vecchia toponomastica. Una vicenda gravissima a mio avviso. Sa perché, Presidente? Perché in questi paesi certe azioni, certi gesti hanno una valenza. E il fatto che una vittima di mafia, una figlia di una vittima di mafia, Elisa, faccia un post, dica che la memoria del padre attraverso questa scelta in qualche maniera è stata dimenticata e invita il sindaco a prendere una posizione, a evitare di continuare in qualche modo a ledere anche l'intimo dell'anima di questa ragazza e il sindaco non faccia nulla, continui a non chiedere scusa, continui a non volere in qualche modo aggiustare questa vicenda, è una vicenda che oserei dire assolutamente delicata e preoccupante. Preoccupante perché è l'assessore in pectore, cioè il presidente Schifani, che si deve occupare di questa vicenda incresciosa. Io ho dato mandato ai miei uffici di preparare un'interrogazione e una nota al prefetto di Palermo affinché un sindaco rispetti il volere di una delibera del 2015. Ho già finito? Impossibile, c'era qualcosa che non andava nei minuti, perché avevo appena iniziato. Perché lei quando interviene non si accorge del tempo che scorre. No, non mi accorgo, mi lasci qualche minuto, visto che oggi abbiamo faticato, abbiamo sudato come non mai, cercando in qualche modo di raccontare che in questa storia si racchiude, un sindaco che in qualche modo vuole sovvertire la realtà, non vuole dare spazio a quello che hanno deciso i suoi precedenti sindaci e in qualche modo, mi permetto di dire, vuole infangare, perché, e mi assumo la responsabilità di quello che dico, la memoria di una famiglia. Allora io dico al sindaco che probabilmente vuole essere una dimenticanza la sua, vuole essere una cosa fatta non volutamente, riceve immediatamente la figlia del compianto Enea, Elisa, chieda scusa a quella comunità e dia dignità a una storia che merita rispetto, che merita di non essere derubricata a un fatto squisitamente di polemica, ma è un fatto di ordine non solo pubblico, ma di interessi di quella comunità che non vuole dimenticare una vittima di mafia e che il sindaco con questa azione poco elegante, poco ortodossa, continua in qualche modo a volere far finta che non accade. Quindi esprimo la mia solidarietà a Elisa, che è qui presente, e a tutti i compianti vittime di mafia della comunità di Isola delle Femmine. Grazie onorevole Lavardera. Ha chiesto di intervenire l'onorevole Giristro e infine l'onorevole Di Pasquale.
Grazie Presidente, onorevoli colleghi. Volevo solo, Assessore, approfitto, non ho voluto intervenire poco fa, per quello che riguarda alcune problematiche legate alle presenze turistiche in Sicilia. Assessore, l'altra volta le avevo chiesto com'è possibile che le isole Baleari, che sono 1/10 della Sicilia, non hanno nulla di straordinariamente importante dal punto di vista archeologico, culturale, eccetera, hanno 60 milioni di presenze l'anno contro i 12 milioni di presenze che ha la Sicilia ogni anno. E naturalmente nelle isole Baleari ci si arriva solo in aereo, non credo che ci siano traghetti o ci si arrivi a nuoto, non ci si arriva in nessun modo tranne che in aereo. Come fa la Spagna, quindi le Baleari, ad accogliere 60 milioni di turisti in queste piccole isole e la Sicilia faticare ad averne 12 milioni, soprattutto per i voli? Io so che per andare alle Baleari da tutte le parti d'Europa ci si arriva con voli che costano un quarto, un terzo di quelli che servono la Sicilia. Allora, Assessore, dovremmo studiarla questa cosa. La mia non è una critica, è qualcosa che dovremmo, secondo me, fare un tavolo serio per capire come in altre zone d'Europa, cioè come se in Sicilia ci fosse solo esclusivamente speculazione sui voli aerei. Forse saranno i charter. Cosa dovremmo fare? Cosa dovrebbe fare la Sicilia? Cosa potrebbe fare, come ha fatto la Spagna, per ottenere dei charter, dei voli a bassissimo costo per poter far decollare il turismo siciliano, come avviene in altre isole, delle isole greche, delle isole Baleari e così via. Abbiamo parlato di cari voli. Vabbè, e questa era una mia proposta, Assessore, che voglio farla perché approfitto perché è qui ora e quindi dobbiamo, secondo me, discuterla, cercare di capire perché loro hanno tutti questi voli. Cosa fa la Spagna nei confronti dei charter, delle compagnie aeree, per promuovere questa affluenza così importante? Perché solo attraverso tariffe ridotte si ha questa affluenza. Noi forse siamo lontani da questa possibilità. Ma Presidente Di Paola, io questa cosa per cui sono intervenuto ho approfittato, ma è ben altra. Oggi si legge un articolo Trump, un'intera civiltà morirà stanotte. Non vorrei, ma è probabile. Questa notte dovrebbe scomparire dal globo terrestre un'intera nazione come la Persia, l'Iran. Assessore, queste sono le dichiarazioni, sono scritte. Stamattina un presidente degli Stati Uniti, il presidente della nazione più grossa del mondo, più importante del mondo, praticamente dichiara che potrebbe far scomparire un'intera nazione come se nulla fosse, come se avesse la bacchetta magica. E noi cosa stiamo facendo? Presidente, ho chiesto più volte al Presidente Schifani di intervenire in quest'Aula per chiarire cosa la Sicilia vuole fare in termini di cooperazione con la NATO. Per questo c'è qualcosa che non funziona, Presidente. C'è qualcosa che non funziona perché scadono, come è successo con la Vardera. Non sono passati 5 minuti, Presidente, le garantisco. Mi dia allora 2 minuti per dirle soprattutto questo. Dico poi, questo caro carburanti che noi abbiamo pagato nel weekend di Pasqua è costato agli italiani addirittura oltre 1 miliardo. Noi abbiamo tagliato le accise e le compagnie petrolifere che cosa fanno? Aumentano ulteriormente il prezzo del gasolio, aumentano ulteriormente il prezzo dei carburanti. Ma ricordo una cosa, perché parlo di speculazione? Colleghi, parliamo di speculazione. Il giorno stesso che è iniziata la guerra, che c'è stato il blocco dello stretto di Hormuz, ancora lo stesso giorno nelle pompe di benzina c'era già un aumento
ingiustificato, il carburante era dentro quei distributori. Questa è speculazione. Il governo taglia le accise e le compagnie aumentano ulteriormente il carburante. Credo che in questo momento i cittadini italiani si sentono presi per i fondelli. Per i fondelli, non voglio dire altro. E chiudo, Presidente, dicendo una cosa importante. Quando ho detto si alza la mattina il Presidente Trump e attacca l'Iran, chiudo nello stretto di Hormuz, che è il punto dove passa l'energia mondiale, e cosa dichiara il Presidente Trump? Se volete il petrolio andatevelo a prendere, come se la guerra l'avessimo scatenata noi. Ma stiamo parlando ormai di qualcosa che è epilessia cognitiva. Cioè, di che cosa stiamo parlando? Ma è possibile che l'intera Europa non stia facendo niente? La von der Leyen, il nostro governo, la Meloni, il Presidente Schifani non stia facendo nulla per prendere una posizione contro questa guerra? Non credo sia corretto, la stiamo subendo in ogni modo e in ogni misura. Grazie. Grazie onorevole Giristro. Ultimo intervento dell'onorevole Di Pasquale. Signor Presidente, Assessore Aricò, pochi colleghi consiglieri, certo che all'indomani, pochi colleghi parlamentari, certo che all'indomani della Pasqua ci ritroviamo qui in Parlamento molto pochi, pochissimi, e mi dispiace che i pochi parlamentari che ci sono quelli là di minoranza e nessun parlamentare di maggioranza. E non è una questione se c'è un'interrogazione o no, io non avevo interrogazioni e sono qui insieme ad altri colleghi che sono presenti proprio perché c'è l'Aula. Io penso che questa Pasqua l'abbiamo vissuta con comunque la gioia della Pasqua dal punto di vista cristiano, ma il dolore di chi di fatto è in guerra. E dico questo perché a me dispiace, ne approfitto il giorno dopo della Pasqua, non aver visto e non vedere la mia regione, che è la regione siciliana, che è una regione particolare proprio per la posizione nel Mediterraneo e per i luoghi che ha, interessati anche potenzialmente interessati anche dal conflitto, non vedere un Presidente che svolga un ruolo. C'è nessun senso, cioè come se lui non fosse toccato da tutto quello che sta accadendo all'interno del Mediterraneo, dove la nostra regione è proprio al centro. Ci intervengono tutti, su Sigonella, sulla Sicilia. L'unico che non parla, l'unico che non dice niente è il governatore della regione siciliana. Mi dispiace perché questo non lo fa politicamente. Ma un'altra cosa che potrebbe fare e non fa il Presidente della Regione è sicuramente intervenire per quelle che sono i limiti e i danni già che questa guerra sta provocando ad una regione già in difficoltà come la nostra, che è la Sicilia. Io penso che il Presidente debba mettere comunque su un tavolo di crisi. Assessore Aricò, io penso che questo lei glielo possa suggerire, cioè di metterlo su un tavolo di crisi, perché comunque dei danni già ci sono, l'aumento delle materie prime, l'aumento della benzina, della nafta, nei settori economici fondamentali questo danno già c'è, e io penso che mettere su un tavolo di crisi serva anche a poter monitorare quello che sta succedendo in negativo, quali sono i danni, e per vedere anche ora nei prossimi interventi finanziari come noi possiamo intervenire per cercare di mitigare e di aiutare chi già questa guerra anche del nostro territorio dal punto di vista economico la sta vivendo. E concludo questo breve intervento sulla guerra che ci coinvolge, perché non ci sono dubbi che questa guerra ci coinvolge,
nel silenzio assurdo delle nostre istituzioni regionali, approfittando della sua presenza su una questione che riguarda la Ragusa-Catania. Noi ovviamente siamo fortemente preoccupati e lo diciamo da chi è intervenuto su questa struttura durante l'esperienza Crocetta e Renzi e poi Gentiloni e poi a seguire Monti bis e così via, nella progettazione, completamento della progettazione, completamento di tutte le autorizzazioni, primi finanziamenti, e oggi rischiamo di vedere questa infrastruttura arrivare al capolinea e non completa. Cioè il rischio è che questa infrastruttura, la Ragusa-Catania, noi rischiamo di consegnarla a stralci, e per giunta con una differenza di diversi anni. Cioè noi rischiamo di aprire un lotto e di vedere aprire altri lotti dopo un anno, dopo 2 anni se va bene. Questo significherebbe un fallimento enorme. Tutto in capo a voi, perché la responsabilità dell'appalto, almeno di questo, dell'appalto, sta tutto in capo a voi. Quindi io vi prego, attenzione a quello che sta succedendo nel lotto 3, quello che sta succedendo in tutti i lotti, per garantire che ci possa essere una consegna omogenea dell'infrastruttura. Così, e concludo, la Siracusa-Gela. Noi l'abbiamo fatta finanziare durante il governo Crocetta, l'abbiamo fatto finanziare per 211 milioni per aprirla fino a Modica, è stata aperta fino a Modica, lì voi avete svolto un ruolo importante che è stato quello là delle difficoltà che ci sono state quando c'è stato il fallimento di Condotte, poi fu consegnato, dopodiché noi l'abbiamo fatta finanziare con il governo Draghi per 350 milioni di euro. Mi permetto, e lei lo sa, io sono stato il primo a lanciare l'allarme che le risorse si erano perse per il collegamento fino a Scicli. Lei mi disse che le somme in consiglio, me lo disse in consiglio comunale, le somme non si erano perse, purtroppo le somme si sono perse. Lei mi disse che le somme andavano rimesse e ancora le somme non sono state rimesse. Io polemica non ne voglio fare, mi permetto di dire che c'è un saldo aperto di 350 milioni sulla Siracusa-Gela ancora non onorato. Quindi ci abbiamo noi alla conclusione di questa esperienza. Io mi auguro che prima che si concluda questa esperienza, questo saldo possa essere onorato non solo per 350 milioni di euro, ma anche per la parte che manca, non fino a Scicli, ma fino a Vittoria, perché le risorse, perché la progettazione è completa. E l'ultima cosa, l'autoporto di Vittoria. Lì c'è un altro impegno assunto, e concludo, che doveva essere finanziato e che ancora manca. Grazie Presidente. Grazie onorevole Di Pasquale. Colleghi, l'Aula è riconvocata domani alle ore 15 con il seguito dell'ordine del giorno così come stabilito dalla Capigruppo. La seduta è chiusa.